Fede mi spieghi che cosa hai costruito Il mio nuovo ranch Stef, mi sembra logico Tu mi hai detto, Fede preparati Perché oggi ti farò vedere dei nuovi animali E io mi sono costruita un ranch, ti piace? Ci ho messo tutto il giorno Stef Quindi faresti meglio ad apprezzarlo, ok? È molto carino, ok Però non ce l'ha bisogno Fede E dove li metti gli animali allora? In giro così? E che ti perdono? No, no, non lo puoi fare Cometti che mi perdoni? No, non ti perdono No, no Fede, Fede Ne vale la pena Cioè, te la dovevo far vedere con il recinto Però dato che sei arrabbiatissima e non vuoi andare avanti Te la faccio da qua, ok? Questa è la tua mucca, Fede Sei pronta? Non è la mia mucca, non mi piace La posso cavalcare E ragazzi, come va? Io sono Fede, Niki E sono Stef E oggi come a Minecraft E oggi stiamo qui con l'episodio più bello di tutti di Minecraft Perché Stef mi farà vedere tantissime specie di mucche E io sono felicissima Infatti ho fatto un ranch per questo motivo Allora, Fede, sono delle mucche davvero particolari Ok, sono pronta Mucche come queste di sicuro non le hai mai viste Ti farò fare il tour di tutte le mucche che ci sono Hai riempito il mio ranch, Stef L'ho riempito tutto e ti dico Queste sono la metà delle mucche che oggi vedrai Quindi stai vedendo nove specie di mucche Ma noi ne abbiamo diciotto Ok? Sei pronta? Ok, perfetto, sì Let's go Allora, ti presento la mucca pietra Ma si sta facendo il bagno questa Ma va bene Apprezzato il mio laghetto E tu che mi hai detto che ho perso tempo a fare il ranch Guarda come apprezzo Eh, sì, era fondamentale, è vero Ah, eccola, eccola Ciao Quindi di pietra, ok Sì, quando la mazzi Indovina che cosa, droppa? La pietra Bravissima Ok Però io non ti vorrei ammazzare una mucca Non sono una persona crudele Quindi facciamo invece così Non posso accoppiarle le signorine? Non sono accoppiabili O forse non piace il grano, Stef Perché sono di pietra Magari mangiano altro Hai ragione, hai ragione, hai ragione Scusate, mucca Non potranno mai mangiare? Fere, ovviamente della cobblestone Ti tieni, mucca? No, non penso che funzioni così Lo so, lo so, è il tuo cibo preferito Guarda come mi guarda, Fere Vedi che è interessata? Vedi che è interessata? Non proprio, Stef La stai solo importunando Qua si è aggiunta una persona Mi scusi? Allora le... Ma tu non sei una mucca di diamante Scusami Hai anche la pelliccia Mangia, ok, così è contenta Almeno, visto che ci sono, la faccio contenta Queste, Fere, credo... Queste sono interessanti, vedi? Sei d'accordo che le posso fare a fettine un attimo? Dai Dai, è già la spada Cos'altro ti serve di diamante? Vabbè, comunque vai L'armatura Giusto per vedere se ci dà anche questa Guarda Sono due Ben due diamanti Poi fa tutta la morale, Fere Però quando puoi vedere il diamante È lei che lo prende, capite? Fa ammazzare a Stef Però poi il loot Già se lo prende la signorina Allora, già che hai fatto il danno Che fai? Mi lasci due diamanti lili? Lascio la pecorella, guardala Lasciamo la pecorella Che poi c'è un'altra fuori Che vorrebbe entrare E qui abbiamo la prima mucca particolare Allora Prova di indovinare di che cos'è È facile Se osservi bene Lo so Vai Alla malaria Dai, sembra una peste bubonica Allora Vedi quei simboli bianchi, Fere Ok Concentrati su quelli Mi dovrebbero dare qualcosa Concentrati su quelli Scusa È verde e blu Dove sono i simboli bianchi? Li cadono Vedi che è un'animazione Che cadono dei simboli bianchi particolari Quelli sono il tuo indizio Per capire che mucca è Neve Cosa? Neve No, Fere Sarebbe bianca Allora Aspetta No, non ci arrivo Non lo so Guarda adesso Tieni Leggi che cos'è Ok Aspetta che non me la prende Ti dà esperienza Ok Tu praticamente Usi le bottiglie vuote Provaci, provaci, provaci Usi una bottiglia vuota Tasso destro su di loro E si riempie E diventa No, vabbè Una bottiglia piena di esperienze E tu te la puoi tirare Per salire di livello È anche la prima mucca Davvero, davvero interessante Perché è strano Che con la bottiglia Cioè, cioè Tu mungi l'esperienza È un po' strano da dire Ma è così Allora Per me è anche quella di diamante Eh, fanno gola Fanno gola Però, comunque È normale Perché drop e basta Questa è la prima particolare Adesso arriviamo Alle altre nuove specie Dove ce ne sono altre Tanto particolari Fere Quindi preparati A degli effetti davvero strani Ti presento La glowstone mucca Fere Allora Ti voglio spiegare Molto brevemente Che cosa fa Eh, sì È bellissima esteticamente Ma se noi mettiamo Notte Ok Provo io Trava, vai Come puoi vedere Fanno luce Della serie Se non ti piace Avere della glowstone normale O delle torce in giro Per il tuo villaggio E vuoi qualcosa di più vivo Puoi avere delle mucche Ho costruito un ranch Con la glowstone Scusa Avrei potuto riempirlo di mucche Di mucche Ovviamente Ovviamente Ma perché Sono fantastiche Sono fantastiche Queste sono belle Abbiamo Quelle di obsidian Che sono brutte È brutta È oggettivamente brutta Ma non è vero È completamente Ma troppo carina È tutta nera Ma neanche si vede la faccia Fere Anche le pupille Le pupille Con solini diciamolo È brutta Non è vero Non c'è nulla da fare Comunque poi nei commenti Quando le vedrete tutte 18 scrivete la vostra preferita Non posso fare un sondaggio Con 18 risposte Ma nei commenti potete scriverlo Sono curioso di vedere La vostra preferita Però è carinissima Secondo me è brutta No, mi piace Comunque E questa è un'altra particolarità Però per fartela vedere Devo fare un po' un disastro No, dai, Steph Eh, Fere No, fallo da un'altra parte Vai lontano Steph, vai lontano Era l'unico modo Fere Hai già capito comunque, sì? Sì Guarda L'unica cosa intatta È la mucca Però sono arrabbiatissima Non mi va bene questa cosa Ti ho detto Sposta la mucca Andiamo da un'altra parte C'era bisogno di fare un buco Nel mio ranch Aspetta, aspetta, aspetta Aspetta Scommetti che mi perdoni No, non ti perdono No, no, Fere No, non ti perdono Fere, ne vale la pena No Cioè, te la dovevo far vedere Con il recinto Però dato che sei arrabbiatissima E non vi andrò avanti Te la faccio da qua Ok Questa è la tua mucca, Fere Sei pronta? Non è la mia mucca Non mi piace La posso cavalcare A chi è che non piace? Scusi Ti ho detto che è bruttissima Non mi piace, ok? Non sei credibile, cara Non mi piace No, è brutta Io odio il rosa Ah, sì Non è troppo bella con i suoi culicini No Non si abbina il colore dei miei capelli, Stef No, no Ce ne stiamo andando insieme Lo sono notato Vabbè Molliamo questo pazzo assassino E scappiamo in un mondo tutto rosa Fere, calmati Riprenditi e continuiamo il nostro tour Comunque questa è la tua preferita Cioè, sappiamo già Lo so già Il voto di Fere è già qui Ha già vinto su tutte Allora, qua come puoi notare Ok Non c'è più nessuno Vedi? Ma perché ha rotto il recinto? Che succede? Perché praticamente Un riparo Esiste una mucca intelligente Si chiama E mi ha spaccato il recinto La Smart Co È in grado di spaccare i recinti Di passare attraverso E di andarsene via, Fere Ma come? Non vuole stare con noi Dove è finita poi? Qual è? Non lo so Ma è questa? Sì, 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 sì È lei È lei Allora Ah, ma è fatta È fatta di libri, Stef E quindi è intelligente Alla texture del libro È felice È per quella intelligente, capisci? Questo è il tuo recinto E va bene Però li abbiamo già viste Quindi non puoi stare lì A soffermarti troppo di nuovo Ciao, Stef Sei ridicola Facendo il bagno con loro Sei ridicola Che bellina Vieni qui Aspetta, aspetta, aspetta Ho fatto una cosa Che cosa hai fatto? Vuoi vederla? Ma dove sei? Qui sotto Fere Fere Fermati Queste Perché sono diverse? Sono le mucche di Halloween, Fere Oh mamma mia E possono esponare in diverse versioni Questa è metà zombie Infatti non so Sai che non so quante versioni ci sono? Provo a devoccarne altre Per vedere se me ne sono diverse Ok, vai No, questa Sì, guarda Hanno la faccia diversa Quella è la faccia di zombie Hai ragione Questa è la faccia dello scheletro Sì, escono completamente diverse E se è unita a una mucca rosa Non si sa perché Sì Ah, è sbagliato tu No, è sbagliato tu Secondo me No, l'ho sbagliato io Sì È sbagliato tu Adesso c'è troppo casino, Fere Vabbè, vieni fuori dal recinto Ok, ok Ti devo far vedere la particolità di questa mucca Ma lì, ormai c'è un disastro Se tu fai tasso destro Con un blocco di diamante Ok Hai visto? Guarda Oh, mamma mia Vedi? È stranissimo Guarda Hai capito cosa fa? Più o meno Allora, praticamente Per ogni diamante Ma tu sei invisibile Prima di tutto Io sono invisibile E anche io, vero? Tu sei invisibile E la mucca è invisibile Ma guarda tutti i buff Che hai in questo momento Ok Per ogni tasso destro Che fai con un diamante Su di lei Ok Tu ottieni un buff Abbiamo dove c'è la nostra amica pecorella Di neve Abbiamo E quelle di neve Ovviamente Ok Quelle di neve Teoricamente, Fere Dovrebbero essere in grado Di far cadere della neve Ogni tanto per terra Uh Però non lo stanno facendo Io te lo vorrei far vedere Ma non lo stanno facendo, Fere Quindi sono triste E forse hanno i loro tempi Anche queste Non lo so Queste invece sono quelle di ghiaccio, Fere E se noti una delle due smart Era andata qui Eh sì Forse le piace stare in mezzo al ghiaccio Se era unita forse le piace il fresco E queste qui possono congelare l'acqua Ad esempio Fammi vedere Forse avevo scritto qualcosa Forse se io li tiro una secchiella d'acqua addosso Guarda Ok Hai visto? Ok Sì la congelano giustamente Perché sono di ghiaccio Esattamente Molto particolare Molto carina come cosa Mi piacciono un sacco E poi abbiamo queste Ok Allora sono un po' strane Perché sono così grandi, Steph? Che succede? Non lo so E perché una è più grande dell'altra? Solo perché l'altra è in acqua Cioè che cos'è? Aspetta Che cos'è? Aspetta vieni come un attimo Perché qua stiamo creando un disastro Queste mucche Sono tutte particolari E stiamo creando un disastro Teoricamente questa È la mucca sponge Spugna Esatto Però non ti vedo Steph Beviti un bicchiere di latte Te lo consiglio No Fede non mi interessa Dai non so dove sei Qua dove c'è la mucca gialla Fede Guarda verso il basso Dove è la mucca gialla? Qui Fede Girati a 360 Ok Ok C'è la mucca Ah non è quella la mucca Ah no aspetta Forse ho capito Hai capito? Ho capito Ecco sì Avevo capito È una spugna da strizzare Quella Capito? Non è la spugna classica È la spugna da strizzare Oh mio dio Sei bellissima Poi diventa gigante È proprio Enorme È una figata È una figata È una figata È una figata Queste mucca ci dovrebbero essere sempre comunque Te lo dico Sono troppo belle Troppo Allora La tua preferita Ok La sappiamo Quella pink Allora se proprio devo dare una preferenza Oltre il gusto personale Ok Io direi Quella di Halloween Davvero? Quella mi è piaciuta molto Sì è molto particolare Mi piace il fatto che quando la pichi Col diamante Ti dà tutti quegli effetti Mi è piaciuto un sacco Anche il fatto che sono tutte diverse Per me la sponge Il fatto che diventa così gigante Mi piace davvero troppissimo Quindi per me la sponge Vince assolutamente Beh ragazzi Lasciateci un bel like Questa è la prima volta che vedete il nostro video Potete considerarli Non iscrivervi Per non perdervi gli altri episodi Ciao E alla prossima Ciao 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 Ciao